Ma dove andremo a finire se continua così? Si sente spesso dire dalla gente qua e là Continua violenza, scandali, imbrogli e mani Dove sono finiti i veri grandi dei anni? È vero il mondo oggi si dipinge a tinte scure Si esaltano gli equivoci le scene crude e dure Soglie facili, successi, colpiglia, usa e getta Qui non ti si permetta, non è questa la sola umanità Bene amici carissimi, buona Pasqua Buona Pasqua con Francesca Buona Pasqua con tutti i franceschi del mondo Che sono innamorati di questo creato che Dio ci ha donato E che ha rinnovato con la nuova vita del suo figlio Buona Pasqua con il cuore E tutto il bene e la voglia di bene Che i nostri cuori possono possedere E soprattutto darvi Buona Pasqua Credo in questa humanità Che vive nel silenzio Che ancora sarà Grazie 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 Grazie